Elvira è la nonna magica di Camilleri. Lui dice che se ha cominciato a scrivere lo deve a questa nonna che non usava più le parole intellettuali, o forse non le ha usate mai. Questa nonna usava solamente il linguaggio dell'anima, il linguaggio del cuore, dell'amore. Il linguaggio dell'anima, del cuore, dell'amore è un linguaggio simbolico, non è un linguaggio per eruditi e per intellettuali. E lui si è cibato di questi simboli, si è cibato di questa fantasia, e se è diventato Camilleri, lui dice, ma anche io lo penso, che è grazie a questa nonna. Non mi è venuto difficile fare questo personaggio, perché devo dire che mia mamma è molto simile a nonna Elvira, a questa donna. Anche io sono stata figlia di vecchi, mia mamma poteva essere benissimo mia nonna, e anche mia mamma mi curava come sanno fare le vecchie. Come mai le streghe, le curandere sono vecchie? Perché solamente le vecchie o i vecchi hanno imparato che l'anima si cura attraverso i gesti, attraverso i rituali, attraverso i simboli. E mia mamma era una donna di queste. Quindi insomma, mamma Concettina e nonna Elvira, secondo me mi stanno guardando in questo momento dall'alto e sono molto contente di me. Allora io vi aspetto tutti questa sera su Rai 1.